Pronti? 1, 2, 3. Buona la prima, con la velocità da parte di Amore Stecca e di Axel Nib, mentre Numero incerto 2, Cagliostro Altaterme che viene Jet, già squalificato. sopravanzato da Zeno del Ronco e da Bionda De Gleris. Amore Stecca al comando su Axel Nib, mentre Zeno del Ronco passa in terza posizione, precedendo Cagliostro e Bionda De Gleris. Avanza allo scoperto invece Vincent Ferm. 16:1 per i primi 200 metri di corsa, con il battistrada Amore Stecca che la mette su un ritmo tutto sommato allegro, come si fa di consueto per i cavalli avvantaggiati di 20 metri. E così 39 per i primi 400. Amore Stecca al comando, in seconda posizione Axel Nib, Zeno del Ronco in terza. Si è scoperto al largo Cagliostro. 46,4 per i primi 600 metri di corsa, con Amore Stecca che continua a guidare anche al passaggio davanti alle tribune. Zeno del Ronco anticipa le mosse di Cagliostro e si scopre dandogli una scia. Poi in terza pariglia al largo America Clemara avanti a Vincent Ferm. 36 per il secondo quarto di gara. Amore Stecca sempre in netta evidenza su Axel Nib. E si completa così il primo chilometro in 1:17,1. Prosegue in avanti l'allievo di Roberto Faticoni, trascinandosi sempre Axel Nib. Terzo allo steccato è Bionda De Gleris avanti a Zambana, mentre di fuori Zeno del Ronco è arrivato ad apparigliare Axel Nib, portandosi sempre in scia Cagliostro, quindi Americ Clemar e Vincent Ferm. Un'altra frazione abbastanza svelta in 30,5, la piegata di sinistra che se ne va con Amore Stecca sempre al comando, una frazione in 15,4. E all'ultimo passaggio davanti alle tribune guida Amore Stecca su Axel Nib, Zeno del Ronco di fuori, muove in terza ruota Vincent Ferm che viene prevenuto da Cagliostro. A un giro dal termine anche Americ Clemar che cerca di tagliare fuori Vincent Ferm. A un giro dalla fine comincia a intensificare le palate al largo Cagliostro che copre completamente Zeno del Ronco e cerca di portarsi su Amore Stecca che è sempre al comando a 600 metri dalla fine. 15,4 la curva di destra, passa Cagliostro che tra poco potrà scendere ai birilli e provare la fuga da Americ Clemar e Vincent Ferm protesi in mezzo alla pista. Cagliostro che allunga a 450 metri dalla conclusione la rete line 14,5. Cagliostro in fuga da Zeno del Ronco che cerca di passare su Amore Stecca che si difende ancora allo steccato. Si sono fermati lì quelli in mezzo alla pista e allora Cagliostro ha non meno di 4 lunghezze da gestire a 200 metri dalla conclusione. 15,4 per la piegata, si libera dallo steccato Bionda De Gleris che farà l'arrivo a centropista. Cagliostro però ha già spento i motori a 100 dal termine. Cagliostro che conferma il lavoro di una decina di giorni fa e vince facile, mentre per il secondo posto Zeno del Ronco tiene a bada il finish di Bionda De Gleris. 31,2 ad arrivare, 1:17,2 il ragguaglio preso ovviamente sulla testa il successo di Cagliostro nonostante una giravolta non felicissima. Davide Di Stefano in salchi per il training di Lorenzo Baldi, i colori della scuderia Brown di Eva Marrone, il successo del figlio di Napoleon Barr nella distanza lunga dei 2400 metri. Facile al traguardo, Cagliostro da favorito in apertura di contrattazioni. Il successo del numero 4 Davide Di Stefano, Lorenzo Baldi. La scuderia Brown, c'è foto per il secondo posto tra Zeno del Ronco e Bionda De Gleris, con l'impressione che Zeno del Ronco si sia riuscito a difendere dal finish della Saura. C'è ovviamente la fotografia del giudice.